Buongiorno a tutti e bentornati a Val Grande. Come sempre, e qua mi ripeto, però qui a Val Grande viviamo le stagioni e cerchiamo di portare le nostre stagioni anche all'interno della nostra sala, cerchiamo di portare le stagioni nel nostro piatto, perché continuerò a dirlo sempre, noi dobbiamo vivere il territorio, dobbiamo vivere le stagioni ed è il nostro organismo che ci chiede di mangiare in modi diversi d'estate rispetto all'inverno. In questo periodo che adesso è proprio il classico il periodo destinato al freddo, il nostro corpo ha bisogno di qualcosa di caldo. Noi qui a Val Grande che cosa facciamo? Prepariamo le nostre minestre in brodo, come il brodo con i passatelli, le zuppe di legumi e di cereali e utilizziamo la frutta e la verdura di stagione. In quale modo? Mettendoci un po' di fantasia, oppure anche andando alla ricerca di quelle che sono le tracce del nostro vissuto. E quindi che cosa proponiamo? Piatti a base di cavolo cappuccio, piatti a base di verza e soprattutto piatti a base di radicchio. Qui noi utilizziamo il radicchio rosso a palla, il radicchio di Chioggia piuttosto che il radicchio di Verona e cerchiamo di metterci un po' di fantasia, come ho già detto, e scusate se mi ripeto, utilizziamo e quindi andremo a proporre pasticcio con il radicchio, fatto però come con le crespelle, quindi i pasticci che noi andiamo a proporre sono la lasagna al forno con le carni bianche, piuttosto che i pasticci a base di verdura realizzati con le crespelle e il radicchio. Ma non solo, proponiamo anche altri piatti che sono i piatti quelli più classici come le fettuccine con il ragù di corte, i maccheroncini all'uovo realizzati da noi con la salsiccia e gli aghi di rosmarino. E poi si possono trovare le nostre carni di pollame o gli arrosti. D'inverno proponiamo dei piatti un po' succulenti che vanno abbinati alle polente. Se siete curiosi di assaggiare le nostre preparazioni di questa stagione, io vi invito a venirci a trovare. Però, ormai lo sapete, sempre rispettando la solita modalità, prenotando il vostro tavolo attraverso i contatti che potrete trovare tra le pagine social dove noi siamo presenti o tra le pagine del nostro sito. Per il momento io vi auguro una buona settimana e vi aspetto. Ciao!